Devo recuperarti Ehi amico Ehi Ciao Ok Anche a te Visto come ti è andato Ogni volta che hai reggiatto con me Stai dietro Ehi amico Ehi amico Adios Ehi amico Ehi amico Ehi amico Ehi amico Anche se a me poteva andare meglio Settivo un po' di ritardo nell'accelerazione Andrò a dare un'occhiata Ci vediamo più tardi Ok? Ok Auto di Magnus Ok Magnus Ti batto anche con la tua stessa auto Vuoi vedere? Ehi amico Io con Manu Ok Se la metti così Non è per questo che hai chiamato No Ma non ho tirato in ballo io E quindi? Ora che vi ho entrambi in linea Ho una sorpresa Cosa? Sei al garage? Non ancora Beh, vacci Cosa c'è? Basta che vai al garage Ma anche tu, chico Io? Adesso sto sfidando Magnus Cosa c'è? Cosa c'è? Ce la devo fare Ce la devo fare Cazzo no No, no, no Devo recuperare Devo correre A 40.000 Devo correre Per recuperare adesso Cazzo di curve Porca puttana Quasi non riesco Cazzo di curve e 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 Alla prossima è troppo lunga sta cosa troppo lunga cazzo Siamo quasi vicini, quasi vicini Porca puttana le macchine, porca puttana, quanto tempo sto perdendo Solo queste cazzo di macchine Ora è impossibile Ora è impossibile recuperare Ora è impossibile Per due secondi raga Due cazzo di secondi, non ci credo Non ci credo, ce l'avevo quasi fatta Due secondi cazzo, due Per due secondi, non ci credo Per due secondi, non ci credo